mamma mia ragazzi mamma mia ragazzi mamma mia ragazzi vi insegno a guidare assolutamente il migliore, non si batte il migliore dei migliori, il migliore dei migliori il capo dei capi Il capo dei capi Il capo dei capi ragazzi Non ce n'è per nessuno Non ce n'è per nessuno Adrenalina 1000 ragazzi Adrenalina 1000 Adrenalina 1000 Una piotta ai 10 così Terza marcia Non ci sono problemi Non ci sono problemi Vi insegno a guidare Quando il semaforo è rosso si fa così Gli imbocchi qua Gli rigiri qua fratelli così Vada fratelli ho sfornato tutto Ho sfornato tutto Ho preso il muro